come lo voglio esmini niente come lo voglio esmini niente come lo voglio esmini niente me di chompets blan e lo vado a disgrastio o? disgrastiava di o? tu mi reti sotto e lo vado a disgrastio nakatunggulung ko si badio lumirit so yan jan udo da udo niente h ul da Grazie a tutti. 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 grazie a tutti. Ma resta. l'anno con due gilisirio sul forte. una spazio sono un'clock. un'ho? l'ho? un'ho? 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 l'ho? un'ho? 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 Grazie a tutti